Con la modifica a mano, pensando che ti dà una scelafossa al 144, però dopo te lo sei fottuto al 26, giusto? Ma lo sai fra che io sto reccando un video? Quindi adesso, segnalatelo tutti raga Idita la rick sss Guarda fra che sono serio Guarda che comparirei nel mio canale fra Il secondo nome, come si chiama? Bimbo minchia? Il primo nome, sai qual è il primo nome? Che io c'ho lo spettro, io c'ho lo spettro Zitta pegole soppa e trotta Zitta pegole soppa e trotta Pegole soppa e trotta Pegole soppa e trotta Pegole soppa Per grittà, uccelloponi Per grittà, uccelloponi Ma vatti a seguire il Sajjk, coglione È il Sajjk il king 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 Sajjk il king Sajjk il king Te sei solo un pistello che me lo succhi tutto Mimbo minchia Cioè, pensavi veramente che ti devo uno scalafoste al 144 Per un lancialluin di merda Cioè Brava, vergo Tanto era il 26, coglione Non era il 12 Ah, ah sì Tanto fra lo 6, lo 6 ci avrei guadagnato io Pecorità, perché io c'ho il progetto Pecorità, uccelloponi Pecorità, uccelloponi Infatti c'hanno 40.000 di quelli sclafoste di merda Gli usi infetti per truffare Perché sono un truffatore Pecorità, uccelloponi Pecorità, uccelloponi Pecorità, uccelloponi Ciuccio il cazzo, mettetelo in bocca Oh Oh Mucca che soppasi Mucca che soppasi Zitta, pecorazoppa E tratta Zitta, pecorazoppa E tratta Zitta con una seconda E zitta con la destra Zitta con la seconda E zitta con la destra Ciucciami il cazzo In fondo, in fondo Sbordami Bastardo Minchia Tanto guarda che Youtube Guarderà questo video Fra Ma sei vero che ti banerà? Youtube Bannatelo Bannateli Raga da DevilXX è tutto Hìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì!ìììììììììììììììììììììììììììììììì éìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì